Dominati per secoli dai veneziani, ma adesso per centinaia di chioggiotti è arrivato il momento di dire basta e ribellarsi. Allora è meglio che andiamo via da Venezia e andiamo sotto Padova. Ebbene è finita, ci si aiuta tutti senza lavoro. Il quadro è là, il quadro è là, il quadro. Tutti senza lavoro, grandi e grossi. Oltre 700 firme raccolte in 5 giorni, per di più a cavallo di Ferragosto. Per obbligare il Consiglio Comunale a discutere la petizione ne basterebbero 500, ma il gruppo di cittadini che al di fuori dei partiti sta lottando per portare Chioggia in provincia di Padova non ha nessuna intenzione di fermarsi. Sono cittadini che rappresentano tutte le categorie economiche, professionali eccetera eccetera. Mi sembra a voglia di Padova ci sia tutti gli effetti, visto considerato che si è sempre parlato di questa cosa, ma mai come in questo momento storico c'è la possibilità veramente di portare a casa questo risultato. Venezia ci ha sempre trattati con sufficienza, si lamentano i chioggiotti e ora con l'istituzione della città metropolitana le cose non potrebbero che peggiorare. Il decreto del governo impegna la regione a presentare una proposta di ridisegno dei confini entro il prossimo 2 ottobre, potrebbe essere la nostra ultima occasione. Noi siamo attualmente, geograficamente, il sud della provincia. Il sud delle aree geografiche è sempre il più penalizzato. Così diventeremo, tra virgolette, un punto di riferimento per un'altra area geografica che può avere dei interessi. A veneziani non interessa il turismo di Chioggia, chiaramente. Questa è la verità, insomma. Mentre Pado ha tutto l'interesse a costruire verso Chioggia. Noi vogliamo semplicemente che le persone inizino a farsi una domanda. Perché sì, perché no? Potrebbe essere anche un no, però prima parliamone. Chiediamo semplicemente di discutere delle posizioni, cioè delle opportunità per la città, indipendentemente da motivazioni romantiche che possono essere quelle di ma siamo sempre stati veneziani, siamo sempre stati chioggiotti e sudditi di Venezia.